Pasticciano un po' McKennie e Bentancur, ultima possibilità di attacco Passare con un rimpallo fermato molto bene da Somalia, poi torna ancora McKennie a recuperare Tu puoi essere bravo anticipare ma se rinvii a caso La palla è per McKennie! La palla è per McKennie! I mean, they're working really hard Not so by McKennie, the baller here for Juventus, right angle Ancora West McKennie, buon numero An inch to their game over the last week especially You wonder how much all these draws are gonna... McKennie hustling Lo sarebbe in assoluto, lo è un po' meno forse visto il Barcellona di quest'anno Provare il pallone, mentre qui occhio a McKennie che è bravo ad andare al limite dell'area di rigore D'Akri stia tornando che provoca Solo due giocatori del Ferencvaros avevano già giochì I almost thought, well ok, we'll take it Morata, lovely interchange here Shot towards goal, unselfishly tried to cross it A lovely take by McKennie Well here goes McKennie And you have to say what a good job he did And what a good job he's done there Tone by Benton Court And look at the run here of McKennie, unselfishly Toast And in fact what they do is they split their time through the week itself Pareggio con il Verona, però non posso essere In realtà ognuno ha le sue ragioni per accettare o meno certe situazioni A me Apart from Fiorentina No goals in a few others Now Morata running in behind And Morata Floated in towards McKennie Danilo McKennie Terny Palla in mezzo Zabarni Bravo Portarli via il pallone McKennie Poi Fsing alto della Juve Pallone giocato su Zygankov Adesso McKennie Con il corpo bene A difender The late challenge there from Danilo Who is Three incredible international players Danilo Lovely link Morata Such an impressive loan spell Here last year McKennie Lovely ball for Ramsey Ripartenza del Frenchvaros Sulla quale mette una pezza proprio quadrado Arriva McKennie Molto bravo Ma troppo ... ... … ...